Salve a tutti ragazzi e benvenuti e ben tornati su un nuovissimo video di Minecraft No, loco, ma non è... scusa, mi ho sbagliato a far l'intro Ok, vai, puoi ripartire Salve a tutti e ragazzi e benvenuti e ben tornati su un nuovissimo video di Minecraft Come è stata, ragazzi? Oggi siamo tornati con Nico3005 e l'asino Ciao! Io non sono quell'asino, Nico, lo sai? Io... Ciao, Nico, ciao! Sì, ciao, scusa, no, che non siete un po' simili, eh Come facciamo a essere simili? Ma guarda, cioè, allora, se tu... Ma che colore è completamente diverso? Manco fosse un cavolo bianco E i tuoi pantaloni sono come lui Anche la tua cravatta, anche il tuo cappello e i tuoi occhi Perché gli occhi neri non è mai capita sta roba comunque? Tra l'ampicchiato? No, perché... Non hai un'anima Non hai un'anima Esatto, mi riguarda nel profondo, non c'è nulla dentro di me È tutto vuoto, l'assenza di luce, l'assenza di purezza Sono un mostro Beh, l'importante è avere autostima nella vita Vabbè, sì Ragazzi, in questo video dobbiamo morire Il primo che muore vince Iniziate, Nico, provo a ucciderti Ucciditi, forza, lanciati giù I comandi non valgono Uccidirti normalmente Ah, così quindi mi butto C'è scritto Non puoi, visto? Non puoi buttarti perché? Dalle vite No, solo folli Non puoi morire, Nico, sai? Ma mi sta prendendo in giro il gioco Certo Tu non puoi morire Cioè, è fisicamente impossibile morire Aspetta, però affogati Affogati, provo a affogarti Vediamo Vado a affogarmi? Mi affogo Affogati Cosa? Hai un boccale Hai un boccale Ma che cosa cavolo? Eh, ti impedisce di Cioè, ti fa rispirare Non puoi toglierlo Vuoi un boccale? Un boccale? Non puoi toglielo, Nico Mi spiace Guarda che ce n'è uno in più se vuoi No, eh Nico, non puoi morire Guarda questo qua Tieni un boccale Io ti lascio lì tranquillo, Nico Vabbè, ho capito Mi apri almeno qui Ma non ho niente Ti apri Aspetta, ci piegheranno un boccale Possiamo rompere il suo blocco magari? Ti aiuto io Ma se sono già avanti E ormai L'ho rotto Non ci Fatto, l'ho rotto io Perfetto Allora, Nico Come possiamo morire? È di Oh, ho capito Iron Golem Ma Avrei tipo qualcosa Che non ti può prendere da Iron Golem Ma l'hai picchiato? No Ma è morto da solo Sul colpo Allora Aspetta Prova a morire So cosa fare So cosa fare Mi serve un blocco Mi serve un blocco Mi serve un blocco particolare Ho capito Mi serve un blocco Bravo Bravo Un blocco gravitazionale Volevi dire Gravitevole Mi piace di più È molto gravite Gravitevole Seguimi Andiamo, forza, Nico Ma guarda che plano Anche con solo un blocco È bellissimo Se prendo mezzo cuore Non è un problema No, no, tu non puoi prendere Te lo puoi dire al gioco Neanche un singolo mezzo cuore Non puoi prendere Fisicamente impossibile Guarda Vediamo se ci riesci Guarda Vediamo se ci riesci Forza Guarda Mi scavo la fossa Poi metto questo E questo Not Sand Meta Regeneration Ah Regeneration Allora Not Sand Vuol dire che Se non è la Sand Gravel È la Gravel Funziona la Gravel Vediamo se funziona Dice Not Gravel No Non è così banale Questo gioco Dai se lo facessi Sarebbe davvero un gioco banale Guarda Guarda Forza fallo Vedi Guarda Non muori Non puoi morire Bra Bra Volevi morire Tocca a me Come posso morire Ci sarà una pozza di lava Oppure ci sarà C'è l'oceano Ma l'oceano Tanto se c'è la maschera subacquea L'oceano è profondo Ah ho capito cosa vuoi fare È molto profondo l'oceano Nico Sì ho capito Seguimi Andiamo Nico Guarda qua cosa abbiamo Abbiamo degli ossi polari Se io lo picchio Attaccami Attacchimi Non vuole attaccarti Attaccami Non ti odia Attaccami Non ti vuole attaccare Attaccami Neanche lui ha voglia di attaccarti Attaccami Ma da me c'è un coso che dice Naa Non so Neanche a me Eh sì Perché non mi attacca Dai attaccami Ma penso sia il naa Dai non vale Dai Devi insultargli Io risposto che rabbiano Quando tipo gli Ti si avvicinano i figli No Eh Fai finta di essere suo figlio Fai finta di essere suo figlio No no Non penso Fai finta di essere suo figlio Guarda che è già impazzito Però no Vedi che non ci attacca È troppo buono No devi dirgli così Guarda Ti affogo Tuo figlio Tuo figlio È una palla di neve Tuo figlio È una palla di neve È un pezzo Ok non funziona Nico tocca a te Cosa facciamo per morire Allora aspetta Mi serve una cosa che è in acqua Però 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 non è qua in acqua Dimmi vai Socoroso Andiamo a trovare quella cosa in acqua Tipo con in tropical fish I puffer fish Eh i puffer fish Sì quelli sono uguali Però mi c'è che qua non spawnano No si fa così Sono salmoni Ah andiamo andiamo a cercare un puffer fish Guarda qui se no Guarda Cosa stai facendo Nico Ho visto del magma Dove cavolo Dove il magma Eccolo Guarda Uh No Vabbè ma che bordi Ma è impossibile Ma secondo quale logica questa cosa È sott'acqua e diventa nether Che è giusto È giustissimo Ma non è vero scusa Ci sono i vulcani sott'acqua Eh ma sono spenti No no Sono attivi Fanno le bollicine Eh ma fanno le bollicine Basta Allora io salmono un puffer fish Eh salmono Vai salmono un puffer fish Salmono un puffer fish Magari in acqua se non muore Poverino Esatto Salmon Salmon puffer fish Salmon puffer fish Oh Ti fa danno Ti fa danno Ti fa danno Mi ha avvelenato Propecchiami Ti fa danno Mi da veleno Oh Oh Stai morendo Sto perdendo un sacco di cuori Stai rigenerando Ma non tanto Secondo me è possibile morire Secondo me è Proprio non mi scappare Ascolta guarda facciamo Non muori Ti mostro guarda Scusa Non mi permettermi di fare una cosa così Non vale ma Barare questo No ti sto Ti sto provando che Se tu fai le cose fatte bene Può funzionare Guarda ti metti un po' di acqua così Poi metti dei puffer fish qua Sì vediamo cosa succede Vieni qua dentro Vieni qua dentro insieme a me E' finito E' finito E' finito Vieni qua Vieni pure dentro E' finito Magari non uscire Vieni qua Non posso entrare Vabbè senti Stavo fatti in pillare entra da solo Basta me ne vado Tu muori con calma Ma io qui ho vinto eh Non hai vinto Non stai morendo E' già Un attimo Un secondo Ho già perso due file di cuori Manca poco Guarda Ti mostro che all'avvelenamento Mica ti lascia con mezzo cuore basta Ma secondo me mi stanno anche colpendo Colpendo Guarda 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 Ok 5 cuori Vediamo se non vediamo Vediamo se sta muovendo 2 E' morto Che hai fatta Eh Bravo Nico Bravo Hai trovato un bel modo Devi morire tre volte adesso Mi spiace Ho cambiato le regole del gioco Eh ma non è giusto Hai trovato un modo Te ne mancano altre due Sto affocando Ok ci sono Ciao Nico Ho un'idea geniale Vai Dicci Andiamo Arrivo Allora Nico Dobbiamo andare in caverna Ecco ciao Giannico come stai Dobbiamo scendere in caverna Dobbiamo scendere qui Andare sotto Sotto il livello zero Ok E cioè slow falling Cosa Ah No Ma è Abbiamo un jetpack Abbiamo un jetpack che Non ci permette di scendere Sotto il livello zero Ma si chiama Si chiama void launcher Non ci fa scendere sotto il livello zero Quindi neanche il void nel land funziona A questo punto A quanto pare non funziona Perché non funziona gente Poi smette di emanare particelle per favore Non smette di emanare particelle Lo smette un jetpack addosso Eh però emanare particelle fuocchifere Io non vedo particelle fuocchifere E io ne vedo Scusa Perché non ci sopporto Ok Sono tornato su È geniale sta cosa Sto portando No No Com'è Oh si Sta funzionando Sta funzionando Sta baccata Sta muorendo Nico Sto muorendo Io non prendo danno No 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 Nico tu sei entrato Tu sei entrato Me l'hai tolto Me l'hai tolto il mio Me l'hai tolto Entra nella lava Levati Levati Non devi entrare del tutto Devi mettiti di lato Adesso fare Aspettiamo dieci secondi Ma è un hack questa Anche tu hai recato Il mio metodo era legit Non è vero Ah perché 30 puffer fish in un solo blocco Sono legit Sì Adesso Basta che li prendevo col secchiello Quanto sto muorendo È geniale questo Ma domani Questa è geniale Particelle Eh vabbè lascia le particelle Sto per morire Nico Sto per morire Ma non è giusto questo È barare Anche tu hai barato Sbaglio No Siamo uno a uno Adesso Nico Il prossimo Che muore Per davvero Ha vinto Va bene? Io ho già in mente un metodo Vai Ma perché mani ancora particelle? Non lo so Ho un coso addosso Tieni via Ma toglilo E un altro Un altro Via Un altro via No loco Basta mi fai paura Con quelle particelle Ma perché ce li hai infiniti? Non lo so Non si taglia più Eh vabbè E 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 vabbè Allora io ho un'idea Però mi devo citare delle cose Perché non ci sono qua Sono nel nether Oppure andiamo nel nether Andiamo Andiamo Facciamo il portale Andiamo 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 Facciamo il portale Così Diretamente Cioè Andiamo Giù Buongiorno Allora Tutto buio Per termine Internet Vision Allora Nico Esplore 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 Questa è banale Secondo me questa non funziona Ok Vabbè Funziona Soltanto se ti metti a lato Va bene Però Quello che volevo provare io Che è? No Nico Non mi hai fatto solo falling Mi hai fatto solo falling Su quasi morto E me Non sei morto Quello che volevo provare io In realtà Gast Farmi No Dove sei? Il gast Cioè Sparisce Puoi venire sotto da me per favore? Eh va bene Tipi Nico Buongiorno Allora Siccome non la trovo in questo momento La userò in creativa Volevo provare se questo Funziona Ma te lo toglie Nico Lo stai toglie tu Non è vero Lo toglie Lo stai toglie tu Ti vedo loco Se vuoi facciamo chiedere prima tre morti Perché qui Cioè nel senso Mi sembra di aver già vinto Mi fai per favore morire? Non posso scolpirti Fammi morire Dai Dai Hai barato Tutti qui sono più forti Allora Allora Prima che tu muoia Allora secondo me Potrebbe esserci anche un altro in mente Però non so se funziona Che cosa sta succedendo qua? Guarda cosa succede Amico Cubo Amico Cubo Non lo so però mi è venuto in mente Sta cosa E effettivamente funziona Mi ha vincito gli slime E muoiono da soli Simpatici ragazzi Allora Tu Picchiami No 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 Però un piano Però Magari silverfish Facciamo così Guarda così Silverfish Tuo amico Diventi mio amico Io picchio Ma non piccatevi il cane Tieni un po' di siliofish Provoco questi Non mi fanno nulla Provoco i siliofish Mi sta ammorando il cane Va bene Ma i siliofish Se ci fai vicini Cioè pesce fuori dall'acqua Tiremo un pugno Tiremo un pugno Ma e perché tu i cani ti odiano? Non lo so Ti vogliono Ti vogliono molto Atta attacca Atta attacca Non ti fa nulla Non Non ti fa nulla Però è un bel tentativo Effettivamente Ho capito Ho capito Cosa? Ho capito tutto dalla vita Io dalla vita ho capito tutto Tu stai Stai arrivando Comunque io ti vuoi Non mi da più slow falling Quindi posso morire io Eh ma non è giusto Cioè me lo dà ancora No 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 Hai i drone head dici? Drone head Poi sono dei drone head Picchiami bro Dov'è drone head? No picchia me Non picchia lui Non ci picchia Non ci sta attaccando Non mi fa danno Non ci fa Tu che hai una canapesca Attaccami Attaccami zio Non penso che In quel modo ti posso fare Ti picchia No non mi picchia Nico Ho l'ultima idea Quella finale Quella più geniale di tutte Vai Allora Nico La mia idea E' di andare in una Sin City Fammi uscire Da un warden Però non posso andare Sotto il level zero Quindi adesso tu Siamo in un warden Sì ma secondo me È studiata come cosa Comunque eccolo Ah ma guarda Mi attacca Mi attacca Sì Ha funzionato Però secondo me Nel studi della mod C'era Tu non puoi andare Sotto il livello zero Quindi non puoi andare Dal warden E negli studi della mod Non ci sono quanta Pufferfish Che ti uccidono Nel stesso momento No non l'hanno studiato L'hanno dimenticato E anche il warden Anche il warden L'ha dimenticato Quanto pare Eh no Perché il warden Nasce solo a livello Sotto lo zero E quindi tu non ci puoi Neanche arrivare al warden Capito Mi dispiace Guarda cosa ti faccio Mi dispiace Guarda Volo E ora che vuole L'ho buggata Ma non Ho vinto Ragazzi Vuoi che questo video Vi sia piaciuto Nico È scarso Ma tu stai Io spero che questo Non vaga davvero come vittoria Perché sei imbarzante Ho vinto Perché tu Stai planando Ti vedo planare Io invece Sono caduto dritto Come un pesce Lesso Vabbè Nei commenti ovviamente Scegliete voi Se vale il punto Mi sembra giusto Ragazzi Vuoi che questo video Vi sia piaciuto Ci vediamo domani Con un nuovissimo video Grazie per essere giustati Ciao a tutti Presto l'asino Dove stai facendo l'outro Ciao Ciao